Eccolo qui Topolino che compie 90 anni, festeggiato in tutto il mondo e il personaggio simbolo del mondo Disney debuttò in un cortometraggio il 18 novembre del 1928. Seguiamo il nostro Vincenzo Mollica. Creato da Walt Disney, la vita di Topolino è cominciata 90 anni fa fischiando su un battello. All'inizio era in bianco e nero, poi ha attraversato tutti i colori possibili e immaginabili. Walt Disney, oltre ad avergli creato due orecchie che sono diventate un'icona del Novecento, gli ha regalato anche una giovinezza permanente. E quindi è il caso di dire che i suoi 90 anni sembrano un soffio di simpatia. A Desenzano una mostra lo celebra come merita, ma il pensiero più bello che riguarda Topolino ce l'ha detto Giorgio Cavazzani, il Raffaello dei disegnatori disneyani.